100 e rally, ritardo a posto 3 più di stretta, 30 attenzione, 4 più a buona, 4 più a buona, 60, 6 di lunga, per 5 più a secca buona, 60, per 5 più a secca buona, 60, 3 più di non tagliare, per linea 6 a, e 5 più a buona, 80, attenzione, ritardo a poco, 5 più a buona tieni, per 6 minuti non tagliare, in bivio ritardo a poco, 6 meno a stringe, per 6 di lunga buona, 5 più a due tempi, 50, 6 meno di, per 6 a strette, 80, in fondo, 6 di vai, 80, 6 a vai, 70, ritardo al paletto interno, 5 meno di taglia, e ritardo a molto, 5 più a, open, 40, 6 meno di tieni, per 6 a, e 5 più di corta buona, per 6 a corta, vai, open, 90, 4 più di buona, per 4 più a, 40, tornante sinistro, e 5 di lunga, gira, 5 di lunga, gira, e 4 più a, buona, open, 70, tornante destro, per 6 a, 30, tornante sinistro, taglia, 50, tornante destro, 70, ritardo a poco, 5 meno di corta stringe, per 6 a, e 6 di, e 6 a, due tempi buoni, per 4 più di, per 4 più di, e 5 meno a corta, stai sotto, per 6 di, non tagliare secca, e 6 meno a tieni, per 4 più di, 40, 6 meno a buona, 70, ritardo, e 6 meno di buona, e 5 più a corta, e 4 più di buona, e 6 a vai, e 6 di, per 5 più a, open, 150, 550, 5 di buona, 50, 3 più a buona, aspetta Giulio, aspetta, eh no, il cazzo si, 50, 3 più a buona, 50, 5 più a, due tempi buoni, tieni in fondo, in 2 di gira, 30, 5 meno di, in 3 meno a gira, 40, 50, 5 meno a, buona, 50, 5 più a, e 4 di stringe, in 5 meno a, per 6 meno di, corta, open, vai, e 6 a, in 3 più di gira, 30, 50, 5 più di, ma 3 più a, gira, open, in 4 più di, molto buona, open, e 4 a, 70, 60, 6 a, 40, ritardo, la prima zeba, 3 meno di gira, e 4 più a, corta, stai sotto, e 4 più a, corta, stai sotto, in 6 di, 90, 6 a, tieni in attenzione, 5 più di, per 6 a, 50, 3 più a, 30, 3 più a, gira, 50, 6 di, buona, tieni, per 5 più a, in 6 di, chiude fuoco, e rei, buona, in 6 di, chiude fuoco, e rei, buona, 30, vai, 6 a, in 3 di, gira, buona, studio concentrato, 80, 50, 5 a, molto buona, 30, 5 di, 100, 5 più a, buona, 70, 4 più di, 4 più di, per 5, meno a, e 4 di, 5 meno a, e 4, e 4 di, e 4 più a, e 6 di, vai, 40, a, 6 a, secca, vai, 40, 3 più a, per 6, meno di, tieni, per attenzione, 4 meno a, 40, 3 più di, 3 più di, 70, 5 più a, 5 più a, 100, 5 più di, buono, e 5 più a, largo, tieni, per 3 più di, 30, 6 meno a, open, vai, 70, 5 più a, scorre, e 6 di, e ritarda poco, 3 meno a, gira, 3 meno a, gira, 70, 5 di, buona, 5 di, buona, 5 di, buona, per 6 a, 100, ritarda molto, al taglio muro, 5 più a, 30, linea, 5 meno di, open, 30, 5 di, open, meno di, open, 30, 4 più di, buona, open, 50, 4 più a, diventa 6, diventa 6, 80, 5 meno di, non tagliare, tieni, buona, per 5 a, 60, bivio, 2 di, sporco, occhio, open, 50, 6 di, e 6 meno a, per 6 meno di, buona, 80, 6 a, buona, 40, al bivio, 6 di, con tosso dritto, 40, 5 di, lunga, e ritarda poco, attenzione, 5 meno a, 70, bivio, fino a muro, tornando a 6 minuto, sporco, attenzione, per 5 più di, 2 tempi, attenzione all'esterno, molto buona, seconda rotaia, taglia poco, e attenzione, 4 meno a, stretta, 40, 3 più di, sporca, open, 3 più di, sporca, open, 30, 5 più di, tornando a sinistro, per 6 di, per 5 più a, taglia tanto, per 6 di, per 6 a, 70, 5 più di, buona, open, 100, 6 a, 2 tempi, vai, 150, al cartello, 6 di, per 6 meno, a, buono, e 3 di gira, per 6 a, vai, 120, 6 di, 70, 6 a, 150, 6 di, 100, 6 a, vai, 90, 6 di, 40, 4 meno a, corta, open, open molto, 60, 4 più di, gira, 70, 5 a, stai sotto, 5 a, stai sotto, 50, attenzione, al 5 meno a, tieni, stringe, per 5 di, secca, 80, 6 di, 70, 5 più a, corta, buona, 50, ritardo a poco, 5 meno di, rotaia, stretta, 50, 6 di, lunga, per 5 più a, buona, scorre, 40, 40, 6 a, 40, 6 a, vai, 60, 5 più di, buona, diventa 6, 70, 6 di, 3 più a, per 6 di, 70, tornando a sinistro, sporco, con acqua, poca acqua, per 6 di, acqua interna in uscita, 100 a, 4 più di, corto, 80, 6 meno di, tieni, per 6 a, sudosso, vai, 70, 6 di, buona, 80, attenzione, 5 più di, secca, non tagliare, 70, 6 a, non tagliare, 40, ritardo a 5 più di, buona, 30, 4 più a, lunga, 4 più a, lunga, stretta, chiude fuoco, non tagliare, 4 più di, 60, tornando a destra, attenzione, sporco, manca 4 km alla fine, 30, 4 più a, 60, tornando a sinistro, chiude, e ritardo a fuoco, 3 più di, non tagliare, occhio interno, 30, 6 a, due tempi, vai, 50, 5 più di, per attenzione, 3 più a, 5 più di, attenzione, 3 più a, per 5 di, per 6 a, 60, 2 di, per 6 a, per 5 più di, sudosso, per 6 a, 80, attenzione, il muro, 6 meno di stretto, non sa partire, no, per 6 a, 50, 6 a, 50, tornando a sinistro, 80, attenzione, 6 meno a, non tagliare, 6 meno a, non tagliare, diventa 6, lunga, buona, per 6 di, 80, tornando a destro, per 6 a, due tempi, per 6 di, secca, 90, 6 di, lunga, stretta, scorre, 20, tornando a sinistro, diventa 6, diventa 6, 90, 5 più a corta, buona, 30, tornando a destro, e 6 di, vai, 70, molta attenzione, 5 più di stretto, 50, 5 più a, non tagliare, 60, 4 più di, gira buona, 100, 6 di, per 6 a strette, 90, 3 più a, vuota, 70, tornando a sinistro, sporco la fine, 30, 30, 3 di, 3 di, 60, tornando a destro, corto, e ritarda poco, 5, 5 a, 5 a, 5 più di buona, 5 più di buona, questa, 100, al rail, 6 a, 100, tornate a sinistro, chiude, stringe, 6 di lunga, chiude, 2 alla strada, 30, 6 a, 60, 6 minuti tieni, per 5 più a, per 5 più di open, fine speciale, 100, hai un B, una riga, questo giro,